Quando l'onda ancora non s'è fatta aguzza, e guizza il pesce in branchi sottoriva, pare che il mare non sia mai stato offeso da città, e volutà mi prende di bagnarmi. L'alga non mi impaura nei corpi pesanti degli annegati, è come se la giornata nel suo scorrere gettasse veleno sull'anima, facendoci correre incontro alle battaglie, anziché rifugirle, come in tregua, la notte. La notte è fatta, la notte è fatta, la notte è fatta, e la notte è fatta. Grazie Grazie a tutti.